Buongiorno mamma. Buongiorno Simona. Ma c'è un profumo delizioso, cosa hai preparato? Ho preparato un dolce di origine austriaca. Credo che il nome sia Buchteln, però non lo so se l'ho pronunciato bene. Questo non lo so. È un dolce che io ho assaggiato in Alto Adige per colazione ed è buonissimo, Simona. Facciamo vedere come si prepara? Sì. Procediamo. Versiamo nella planetaria il lievito che ho sciolto con un po' di latte tiepido. Aggiungiamo lo zucchero e il burro ammorbidito. Mettiamo anche l'uovo e tutta la farina. Aggiungiamo anche il sale. Adesso lasciamo lavorare per 15 minuti fino a quando l'impasto non si stacca completamente dalla planetaria. Vedi Simona, l'impasto è tutto avvolto al gancio e la planetaria è completamente pulita. Perfetto, quindi è pronto? Sì, è pronto, adesso possiamo spegnere. Perfetto. Adesso mettiamo un po' di farina sul piano da lavoro, adagiamo il nostro impasto e lo lavoriamo, facciamo 2-3 pieghe. Sofficissimo proprio. Bellissimo mamma, sembra una nuvola. Formiamo una palla, mettiamo l'impasto in una ciotola, lo copriamo e lo lasciamo lievitare per un'ora a temperatura ambiente. Questo è il risultato del nostro impasto dopo un'ora di lievitazione. È bellissimo mamma. Eh sì. Adesso lo schiacciamo. Tagliamo l'impasto a piccoli pezzetti. Li pesiamo. Devono essere a 65 grammi ciascuno e facciamo delle palline così, guarda, vedi? Perfetto mamma. Adesso copriamo e lasciamo riposare per 15 minuti. Trascorso il tempo di riposo, riprendiamo le nostre palline, le schiacciamo e le andiamo a farcire. Io ci metto un po' di marmellata ai frutti rossi, però ci potete mettere la crema pasticcera, cioccolato, quello che volete. Poi le andiamo a sigillare e rifacciamo le nostre palline. Le copriamo e le lasciamo lievitare per altri 45 minuti. Prima di infornare spennelliamo bene con del burro fuso. Inforniamo in forno statico a 180 gradi per 30 minuti. Perfetto mamma. Guarda Simona, li ho appena sfornati e caldi li spolverizziamo con lo zucchero a velo. Sono bellissimi mamma. Sì, sono meravigliosi. Mamma, ma sono stupende, sembrano delle piccole nuvole. Hai visto che bello? Che dici, facciamo il solito controllo di qualità? Secondo me è doveroso. E dai. Guarda l'interno. Sembra buonissimo mamma. Dai, assaggiamo. Dammene un pezzo a me. E un pezzo a me. E un pezzo a te. Buono, facciamo una buonissima colazione.